Non sia stato inutile Decisione discutibile Ma se non so lo sai Ciao a tutti ragazzi, ben tornati insieme al FritzTube Karaoke Oggi di nuovo iniziamo con le sponsorizzazioni E abbiamo Giuseppe Di Gennaro Esatto, abbiamo Giuseppe Di Gennaro Purtroppo è da tanto tempo che non facciamo più le sponsorizzazioni Perché siamo stati impegnati, poi stavamo occupandoci del contest Ma siamo tornati Quindi Giuseppe Di Gennaro che è un cantante che fa cover Non sappiamo ancora se è fatto in editing ma da qui non lo vediamo Finalmente se l'ha fatto di Harry Carly Fa cover sia in studio sia a casa Arrangiandosi con la scritta lui e le informazioni Comunque veramente molto bravo Ha fatto un po' di tutto fra Grignani e Mengoni Ha fatto anche a chi mi dice dei blu Ok, quindi andiamo a vedere le informazioni Allora, 134 iscritti 41.514 visualizzazioni La descrizione 2 novembre 2012 Iscrizione Sono un ragazzo di 22 anni Amo da sempre la musica e cantare è la mia passione Per ora non studio ancora canto ma lo farò Troverete cover cantate sia a casa Arrangiate E qualcosina in studio di registrazione Ho bisogno dei vostri commenti per migliorarvi Quindi non esitate Grazie a tutti Allora, lui ha link di Google Plus Non ha Facebook, non ha Twitter, non ha Instagram Non so se ce l'ha Oppure se ce l'ha Non si chiamano messi per pubblicarli Quindi almeno per avere più visibilità Andiamo a vedere Google Plus Vai Allora, 6 follower 35.175 visualizzazioni O buone visualizzazioni Pochi follower Però comunque E anche perché da tanto Che vediamo nel fermo a pubblicare Quindi lo mettiamo a pulibelenare Se vuole essere più visualizzato Anche se sta facendo altri lavori Se appunto si è iscritta alla scuola di canto Mi sarà ancora migliorato Comunque molto attivo anche qua Ok, e come al solito Adesso andiamo a fare una piccola carrellata Dei 5 video 3 video che ha caricato Oh, chi mi dice Che tornerai Non credo oramai Oh, chi ti dice Che sto male pensandoti Tu sorridi Lottandoti verso noi Indosserai Indosserai Sorrisi e allegria Ma senza magia Non piangerai Perché tu non riesci a perdere mai Ma lo sai Ma lo sai Adesso tutto frutto Non perdi mai Ora mai Ora mai Ora mai A questo incrocio dimmi dove si va Con un passo in più Tu che forse un po' hai scelto di già Di non amarmi più E come quadri appesi Leve senza appesi Che non vivono Come quando c'era Una vita intera Due che si amano E salgo ancora in alto perché E' lì che c'eri tu Ma ora serve il coraggio per me Di guardare giù E non c'è niente che resiste Ma il mio cuore quando insiste Perché so che tu non passerai mai Che non passerai Che non passerai Che non suc Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Ho detto e lei io no, tra tanti amici, non ti aspettavo qui. E tu, tu che mi dici? Sì, stai sempre con i tuoi. E ti accompagnava un'emozione forte e ti accompagnava ancora la solita canzone. Na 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 Centro quanto tempo e ancora mi viene da star male Sento che se te ne vai adesso io potrei morire Che se te ne vai adesso ancora tu l'amoro